ENERGIE VIBRANTI Corpi di luce, energie vibranti Vissute su terra, riconosciute al di là del mare, del cielo, del sole, anime in volo Toccato fu il mio essere, agognata fu la vostra missione Irreale la vostra presenza, per amore divino Inchinatami per benevolenza, adornai il vostro esistere Il mio cuore in pace fu Grazie